essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo ambiente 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 Ventoso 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 Nebbioso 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 Quartiere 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 Indiano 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 Personaggio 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 Pieno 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 Lontano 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 Medicina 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Ambiente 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 Ventoso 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 Nebbioso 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 Quartiere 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 Fortiere Indiano Indiano Personaggio Personaggio Pieno Pieno Lontano Lontano Medicina Qui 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 Buio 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 Programmatore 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 Dramma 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 Classico Perdere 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 Dio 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 Scoprire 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 Scusa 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 Buio Programmatore Programmatore Dramma Dramma Classico Classico Perdere Perdere Dio Dio Scoprire Scoprire Casco Casco Scusa Scusa Tu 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 Bello Bello Maestro Maestro Per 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 Fratello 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 Passporto Salutare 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 Impostato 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 rispetto avere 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 tu tu bello bello maestro maestro per per fratello fratello passeporto passeporto salutare salutare impostato impostato rispetto rispetto avere avere posta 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 mezzo prestare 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 suggerire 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 Artista Rapporto Rapporto La neve La neve La neve Elettrico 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 Caccia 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 Veicolo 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 Posta Posta Mezzo Mezzo Prestare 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 Suggerire Suggerire Artista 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 Rapporto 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 Elettrico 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 Passaggio Passaggio Taglio Taglio di capelli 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 Capitale Permettere Permettere Mercato Mercato Appena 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 Come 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 Ciotola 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 Bisogno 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 Percento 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 Passaggio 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 Taglio Taglio di capelli Taglio di capelli Capitale Capitale Percento De Percento Bisogna Ciotola di Appena Spoglio di Mi cambiare kl 밟 come ciotola ciotola bisogno bisogno percento percento chiaro preferito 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 totale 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 fortunato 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 notte notte import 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 scienziato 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 fatto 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 dimenticare fondere fourth forte chiaro preferito totale fortunato notte importa scienziato fatto fatto dimenticare dimenticare forte squillare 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 torta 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 presto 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 davanti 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 comunicare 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 difficile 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 nascondere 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 strano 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 soleggiato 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 Leaving biblioteca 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 squillare squillare torta torta presto presto davanti davanti comunicare difficile nascondere strano strano soleggiato soleggiato biblioteca biblioteca galleggiante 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 far cadere far cadere far cadere far cadere aereo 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 animale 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 aereo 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 ma e not n bravo nuovo segreto assonnato inquinare galleggiante far cadere aereo animale terra terra noi nuovo nuovo segreto segreto assonnato assonnato inquinare inquinare rumore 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 io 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 collegare collegare opinione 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 fortuna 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 tenere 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 fuoco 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 drago nuvoloso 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 divertente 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 ruota ruota che tu città Collegare Opinione Opinione Fortuna Fortuna Tenere Tenere Fuoco Fuoco Drago Drago Nuvoloso Nuvoloso Divertente Divertente Punto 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 Nessuno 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 Riso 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 Giallo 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 Parite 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 Spice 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 Shuttle Spice Shuttle Spice Shuttle Spice Famoso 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 Supra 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 Sopra Lungo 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 Bruciare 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 Punto Punto Nessuno Nessuno Riso Riso Giallo Giallo Parete Parete Space Shuttle Space Shuttle Famoso Famoso Sopra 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 Lungo Lungo Bruciare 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 Sicurezza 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 Posare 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 Inviare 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 Partire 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 Ape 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 Che cola Che cola Che cola Elemosinare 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 Morbido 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 Vacanza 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 Ridere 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 Sicurezza Sicurezza Posare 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 Inviare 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 Partire Partire Ape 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 Che cola Che cola Che cola Elemosinare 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 Morbido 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 Capore Frстройte sicuro rocce roccia tacchino cucinare cucinare nube nube madre madre cartolina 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 lezione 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 roccia tacchino tacchino cucinare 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 nube nube madre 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 sapone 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 macchino macchino pilota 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 dritto dritto attività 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 debole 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 13 13 Stupefacente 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 Perché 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 Manifesto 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 Pilota Pilota Protetario Proprietario Giro Giro Dritto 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 Attività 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 Debole Debole Tredici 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 Stupefacente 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 Manifesto Manifesto Raccogliere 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 Tredici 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 bere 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 sottrarre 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 piovoso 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 albero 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 mostrare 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 onesto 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 raccogliere raccogliere cerchio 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 scegliere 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 pianista pianista bere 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 sottrarre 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 piovoso piovoso albero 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 mostrare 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 onesto onesto attraverso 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 salute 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 mentre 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 chiesa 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 rifiuto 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 passato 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 museo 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 conservare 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 sentire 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 al di fuori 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 attraverso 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 salute salute mentre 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 chiesa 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 passato passato museo museo costruzione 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 introdurre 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 benvenuto benvenuto Benvenuto. Benvenuto. Esame. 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 Banana. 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 Pianta. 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 Sopravvivenza. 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 Tavola. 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 Isola. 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 FUTURO. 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 COSTRUZIONE. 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 INTRODURRE. INTRODURRE. BENVENUTO. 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 ESAME. ESAME. BANANA. BANANA. BIANTA. BIANTA. BANANA. SUPREVIVENZA. SUPREVIVENZA. TAVOLA. TAVOLA. ISOLA. ISOLA. FUTURO. futuro semplice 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 direttore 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 ragionare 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 modificare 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 simpatico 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico a buon mercato a buon mercato a buon mercato cane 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 selvaggio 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 traffico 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 semplice semplice flogge ma luon dettagli tempi che simpatico tempo meteorologico a buon mercato cane cane selvaggio selvaggio traffico traffico elettronico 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 regina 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 i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi capo pericoloso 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 impressionare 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 messaggio forbici telescopio elettronico regina regina i soldi i soldi capo capo pericoloso pericoloso strada impressionare impressionare messaggio messaggio forbici forbici telescopio telescopio uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari uomo d'affari spingere wagots wagots ragazzo ragazzo già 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 vestito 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 programma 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 veloce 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 avanti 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 scorta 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 immaginare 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 uomo d'affari uomo d'affari spingere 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 ragazzo ragazzo già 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 vestito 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 programma programma e bene non è un scorta immaginare immaginare fresco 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 bottegaio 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 venire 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 nelle vicinanze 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 povero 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 Popolare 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 Cura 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 Diventare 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 Presto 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 Marrone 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 Fresco Fresco Bottegaio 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 Venire Venire Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Nelle vicinanze Povero Povero Popolare Popolare Cura Cura Cosa Perciò Cosa Eidenkax marrone esempio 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 fa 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 combattente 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 natura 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 obbedire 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 miele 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 evento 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 vendere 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 proprio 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 il giro il giro il giro il giro esempio esempio fa combattente combattente natura natura obbedire obbedire miele miele evento evento vendere vendere proprio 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 il giro il giro speciale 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 giocare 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 essere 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 sussurro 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 a a a a a angelo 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 lieto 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 uovo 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 nulla speciale speciale negozio negozio giocare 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 essere essere sussurro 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 a a Angelo. Angelo. Lieto. Lieto. Uovo. Uovo. Nulla. Nulla. Classe. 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 Vincere. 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 Mossa. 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 Danno. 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 Studia. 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 Combattimento. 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 Viaggio. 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 Autista. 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 Perdere. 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 Durante. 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 Classe. classe vincere vincere mossa mossa danno danno studia studia combattimento combattimento viaggio viaggio autista autista perdere perdere durante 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 come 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 luminosa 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 importante gettare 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 ciclo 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 maglietta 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 presidente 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 principale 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 hanche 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 angolo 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 come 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 luminosa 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 Importante Gettare Gettare Ciclo Maglietta Presidente Principale Hanche Angolo Angolo Soldato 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 Intelligente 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 Lato Lato Volontario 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 Diligente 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 Informazione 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 Accadere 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 Banca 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 Lento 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 Insieme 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 Soldato Soldato Intelligente Intelligente Lato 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 Volontario Volontario Diligente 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 Informazione Informazione Accadere Accadere Banca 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 Lento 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 Insieme Insieme mattina biglietto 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 fumo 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 nome città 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 ordine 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 bloccare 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 internet internet calendario calendario servizio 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 mattina mattina biglietto biglietto fumo fumo nome città ordine bloccare bloccare internet internet calendario calendario servizio servizio febbre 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 rilassare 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 Attività commerciale Alimentazione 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 Bianca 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 Mite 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 Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Pagare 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 Febbre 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 Scienza Scienza Rilassare Scuotere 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Alimentazione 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 Centro commerciale Centro commerciale Pagare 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 riciclare violento violento cercare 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 solido solido incontro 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 marcatore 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 vedere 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 sinistra sinistra posto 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 fallire fallire riciclare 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 violento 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 cercare cercare solido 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 incontro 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 marcatore marcatore Vedere Vedere Sinistra Sinistra Posto Posto Avvocato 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 Genere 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 Su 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 Un altro Un altro Un altro Un altro Scivolare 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 Raggiungere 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 Metà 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 Cuore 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 Giro turistico Giro turistico Giro turistico Giro turistico Macchina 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 Avvocato Avvocato Genere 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 Su Su Un altro Un altro Scivolare Scivolare Raggiungere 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 Metà Metà Cuore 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 Giro turistico Giro turistico Macchina Macchina Caldo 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 Cavallo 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 Storico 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata La minestra La minestra. La minestra. La minestra. Rallegrare. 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 Orgoglioso. A ritorno. A ritorno. ritorno altro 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 secchio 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 caldo caldo cavallo cavallo storico storico dai un'occhiata dai un'occhiata la minestra la minestra rallegrare rallegrare orgoglioso orgoglioso ritorno ritorno altro altro secchio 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 freddo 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 hanno inventare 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 Ufficio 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 Simbolo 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 Itinerario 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 Grafico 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 Grande Grande Signore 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 Differenza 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 Impiegato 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 Freddo Freddo Inventare Inventare Ufficio Ufficio Simbolo Simbolo Itinerario Itinerario Grafico Grafico Grande Grande Signore Signore Differenza Differenza Impiegato Impiegato Cielo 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 Palla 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 Consigliare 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 asciutto nato senza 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 cartone animato cartone animato cartone animato cartone animato a partire dal a partire dal a partire dal temperatura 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 ancora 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 cielo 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 palla palla consigliare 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 asciutto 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 nato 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 senza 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 cartone animato cartone animato cartone animato a partire dal a partire dal a partire dal a partire dal mettere luna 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 generalmente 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 taglia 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 pasto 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 piangere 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 e e e e e e mais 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 assente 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 salvare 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 mettere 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 Luna Generalmente Taglia Pasto Piangere E E Mais Mais Assente Salvare Salvare Stasera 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 Gamba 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 Fretta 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 Pianeta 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 Poesia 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 Rettangolo Rettangolo Bene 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 Cero Serovia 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 nel vero? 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 stasera stasera gamba gamba fretta fretta pianeta pianeta poesia poesia rettangolo rettangolo bene bene ferrovia ferrovia nel nel vero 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 spazio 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 clic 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 friggere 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 Obiettivo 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 Astuccio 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 Ingegnare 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 Costruire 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 Amico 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 Attore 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 Giù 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 Spazio Spazio Clic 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 Friggere Friggere Obiettivo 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 Costruire Amico Amico Attore Attore Giù Giù Ascolta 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 Blu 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 Credere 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 Coraggioso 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 Orecchio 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 Solitario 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 Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Qualche volta Sembrare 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 tomba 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 grazie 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 ascolta ascolta blu blu credere credere coraggioso coraggioso orecchio orecchio solitario solitario qualche volta qualche volta qualche volta sembrare sembrare tomba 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 grazie grazie luce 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 favola buco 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 eccellente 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 tutti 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 costoso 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 nevoso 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 coda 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 significare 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 maschio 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 luce luce favola favola buco buco eccellente eccellente tutti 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 costoso costoso nevoso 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 coda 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 significare significare maschio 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 Nebbia Ricco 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 Insetto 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 Domanda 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 Parco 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 Invitare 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 LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE Dipingere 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 Catturare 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 Tupazzo di neve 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 Domanda Parco Invitare Invitare Luci del sole Dipingere Catturare Corridore Sito Web Sito Web Sito Web Sito Web Ricorda Ricorda Pochi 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 Molie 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 Riga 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 Plastica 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 Saltare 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 Mestessa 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 Dentista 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 Corridore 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 Sito Web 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 Dentista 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 Grazie a tutti.